anche perché non si sa a cosa si va incontro. Certo. Capisci? Certo, ovvio. Sì, è come... Insomma, uno non sbaglia se fa così. Il figlio di puttana che si fa di mia madre non ha voluto darmi neanche un perdone stamattina. Senza quello... Ehi, guardate chi arriva. Allora qualcosa si muove. No, ma guarda, guarda. Hai visto, Mo? Oh, che una bella cinesina ha rimorchiato. Porta qui il tuo culetto, bella cinesina. Non fare la timida. Coraggio. Che c'è? Nemmeno saluti. Perché fai quella faccia di cazzo? E tu chi cazzo sei, eh? Yo, qua il 5, dai. Cosa? Che cazzo ci fai nel mio quartiere, bello? Niente, un salto al corner spot, sai, no? Per qualche CD. Niente di che, fratello. Ah, è tuo fratello, Ehi, andiamo, non è niente di che. Niente di che. La reciti male, stronzo. Chiamami ancora fratello e ti spacco quella faccia di merda. Stronzo d'un culo bianco. Che cazzo ci fate voi due qui, eh? Sei venuta a portarmi la tua passerina, eh? No, anche l'ha portata per noi. Zitto tu. Un bocconcino orientale. Tranquillo, la tratterò molto delicatamente. Fuori dai coglioni. Fuori dai coglioni. Testa di cazzo. Fuori dai coglioni. Tu non servi più. Ah, lasciala andare, Dio. Facciamoci lei, che è più carina. Ah, bravo. Un altro stronzo feticista delle ragazze asiatiche. C'è forse qualcosa di più banale. Oh, cazzo. Come ti chiami, ragazza? Come mi chiamo? Mi lasci andare. Allora te ne vai a fanculo, ok? Se tu non sai fare altro che saltare addosso a ogni donna che passa, allora fai schifo, così mi chiamo. Oh, sta bene, ehi, con chi ti credi di parlare? Chi ho davanti? Tu ti credi spiritosa, eh? Cazzo, è una cosa. Tosta. Mi picchi adesso? Così il quadro sarà completo. Ehi, questa cagnetta va tenuta a guinzaglio. Un bel collare a strozzo, la troietta e stringi forza. Ma certo, giusto il linguaggio che ci si aspetta. Allora, cagnetta e troietta nella stessa frase. Oh, la puttanella è male. A me piace. Dai, prendila, che aspetti? Tu non sai tenere la bocca chiusa, eh? Bisogna darle una lezione. No, così impara. Lasciami! Fate schifo! No? Come credi di andare? Basta! Sì. Che cazzo hai da guardare, vecchio? Voi bulli che state combinando? Bulli? Cosa? Senti, è meglio che tiri via il culo finché io te lo permetto. Sì, ti conviene. E di corsa anche. Che cazzo sei? Avete mai fatto caso che ogni tanto si incrocia qualcuno che non va fatto incazzare? Quello sono io. Sei matto, vecchio del cazzo. Vedi di filare. Sì, porta via il tuo culo grinzioso prima che te lo faccio nero a calci. Il rotto in culo è matto. Che cazzo vuole fare? Ma che cazzo fa? Eh? È proprio matto. È da manicomio. E adesso? Sali in macchina. Il vecchio matto pensa di giocare con la pistola. Ci prende per il culo. Ci spara col dito. Oh, cazzo. Ehi, Ronnetto, calma. Calma, dai. Chiudi quella bocca di merda. Credete che io scherzi, eh? Tu, sali in macchina. Fa come ti dice, dai. Bravo, Nonnetto. Tu zitto, femminuccia. Li chiami fratelli, questi animali? Vorresti avere le palle nere come loro? Questi non ti vogliono come fratello e fanno bene. Ora vedi di portare a casa il tuo culetto irlandese. Statemi bene. Sì, ma anche tu.